Così, dai, ancora, gira, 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 stop, stop, gira Francesca, gira Francesca, colpisci Così, il primo gira, così, il pisci gira, dai, esci, alzati, il pisci gira, fra, fai tranquillo, respira, vai rogci Non ti resta spaventare, vai con i direlli, chiudi con i direlli a due vai con i tre guardala di più guardala di più non ti buttare addosso così